E quante volte, e quante rimbambito che sei, Ho già ridetto, a ti digicarmi, mi presagir, In questo basso regno, Venir dove a più di uno, tenerario vivente, Ad oltraggiarmi, Forse, ch'io per non stare ad attender da te, Più grave errore. A più accorto l'occhier, doni il tuo legno, Anche a tempi ed alpari per me là sopra, Ovegli avrei potuto porgermi i voti, Ed impetrar mercede. Qualche non gliene inganno, nelle suppliche sue, Costui nasconde. Giane Caronte, Intendi? E riporta l'orrola, All'altro risponde. Grazie a tutti.